Ciao a tutti ragazzi, sono sempre Mattia e siamo sul primo episodio di Lego Jurassic World. Allora, come posso spiegarvi? Ci sono due schemi, aspettate vi faccio vedere. Ecco. Quello che può fare è fare uno, ma papà non sarà molto capace. Vabbè, comunque uso questo qua con il mouse per schiacciare. E il suo canale, che è questo qua, un ragazzo che ho già giocato con lui, Titoli of Creation Storybound. E il suo canale si chiama T-Channel, cioè sul nome di nome, un altro nome, come io Fede Mattia e Ferdinando, cioè Ferdinando Mattia, ma tu rietate. Ok, comunque volevo fare il primo video di indoraptor e cotto blu, cioè come il film già sicuro di vedere di tutto, che è l'ultimo. E come posso spiegarvi? Niente, quando hanno fatto cantare questo poi parlano, ma il pubblico con queste parolacce facciano casino, quelli attaccano Ignite Animatronics, perché sono chiamati titoli che Stoneman, scusate, quando c'è un grosso animatronics che è chiamato Creation, cioè è il stesso nome. Vabbè, comunque fate solo affari così, per non siete lavorati, ma il problema è questo qua, sulle mini casse, cioè tipo un i mini casse, cioè per dire. E niente, schiaccio e prendo due bustine. Ok, cominciamo a fare 3, 2, 1 e via. Anzi, se si vede anche la fate a schermo poi. E via. Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Io sono Mattia, oggi siamo sulle Giocatori of Creation Story Mode. Sono qua con R. Davido, sempre qua, sempre noi qua ragazzi. Siamo qua con questo office, stavolta ce la faremo sicuramente. Non ce la faremo mai. Eccoli qua. Non frega niente, Allora, ecco, Ignite Fozzi. Cioè si vede anche la busta da qua. E qua. È arrivata Ciocca. Ecco, Ignite Bunny. Ma perché? Non pensavo che ti beccasse con lei. Neanche io. Allora, Ma che cavolo succede? aspettate, prendo. Nixon a l'edizione. Ok. Allora. Ecco. E questa è Ignite Cica. Ecco le forbici. Non li trovavo più. Non li trovavo più. E quando Ignite forse si spaventa la paura che vede la sua telecamera. Cioè la trovo non come gli Fanetto Freddy's. Non è uguale. Ma Ignite forse si spaventa. Cioè non è la terza di giochi. Non è lo stesso i settimi giochi. Cioè per dire. Ecco, i cupcake. Anzi, neanche i cupcake, vabbè. Ecco, ha detto barraccia. Sta un po' difficile. Madonna, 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 madonna.
Vabbè, prendiamo le zampe. Ah, ecco, cominciamo da blu. Ah, ecco. Ah, adesso ne manca soltanto la testa. Oh, Ignite Ferry. Sì, è Ignite Ferry, ragazzi. Anche lui no, Ignite Ferry non fa paura. Però non ce l'ha le mani, ma chiuse gli occhi per no, uccidere quell'umano. Guarda, Ecco. porca miseria. Però sono le 4, sono ancora vivo. Allora. Un sacco. Allora. Cioè, questi video da tempo fa. Allora. Diavolo. Anche i Kinanchi Chica. No, i Kinanchi Chica non si fa serva via. Che qualcuno trova i cupcake e se ne va via. Ah. Ecco, sei bucato. Però state tranquilli. Torno indietro. Mamma mia. Ah, ecco. Ah. Ecco qua. E adesso. Videocamera vecchio? Mamma mia, vivo un'ora senza videocamera. Sono le 5, sono sotto 3. Ecco, sei bucato ancora. Che mi frega. Ah. Questo... Aspettate. Aspettate. Ok, niente ragazzi, questo lo facciamo più tardi. Non lo facciamo più tardi. Ma senza videocamera vecchio? Mamma mia, vivo un'ora senza videocamera. Ok, facciamo ancora indoraptor. Perché sono non serve, io vi chiedo. Questo... è il problema. Allora. Che culo! Ecco, adesso parolaccia ancora. Sentite a dire parolacce, sono brutte, cattive e stupide. Allora. Ecco, si chiude gli occhi ragazzi. Quello che ho già detto prima.
Ok, le zampe, gli artigli. Ecco, il chinetto fossile viene soltanto che apre la porta. Oh cavolo. Ok, iniziamo a montare. Silenzio. No, nella scapuzzino, devo controllare se c'è qualcuno, perché c'è l'ultimo cupcake. Vai. Merda! Sì, devi via. Mi serve ancora un freddy. Ah, che dolore. I denti fanno male. Un male di cavolo. I denti fanno male. Anche se sono il giocattolo di Lego. Però va bene, mi piace la scioltezza. Mi serve freddy, Allora, mi serve. Vai. Vieni qua da me, freddy. Ti voglio bene. ok. Forse a posto. Sì. Vai, veloce! Mamma mia. Ma come? Ero convinto di averli beccati tutti. Ah no, è grazie a Bonnie però. Mm. Eh sì. Ah, forse si è spostato. Vai a guardare. Aspetta. Mamma mia. Non ci capisco mai niente. Sono che non sono sicuro dei freddi. Forse me ne serve ancora uno. Vai. Veloce. Aspettate, devo vedere una scatola. Adesso controllo Ah, solo qua, se non mi frega niente. C'è ancora Cica, un'altra ho volta. capito ragazzi. Ho capito. Mamma mia, la prima volta che finisco un livello. Mamma mia. Il nuovo gioco di FNAF è stato cancellato. Mamma mia. Scott Gordon annuncia la cancellazione del quinto gioco. Mamma mia. Ok. Vabbè. Quindi adesso ho un tentativo anche nel basement. Ah, si va anche di là. Basta uno vecchio per quello. Che figo. Che figo, raga. Faremo solo la compilation di morti. Allora, eccoci qua ragazzi. Finalmente sto office. Ah, Ma guarda quanto si apre sta porta. Gli altri non si aprivano così tanto. Guarda qua si... Basement ragazzi. ah, si va anche. Ragazzi, stiamo per andare in sto maledetto basement. Auguratemi buona fortuna e andiamo. Pure fuffuna. Eh, vabbè, mi sembra come un lavosauro. Aspettate. Raga, ce l'ho fatta. Raga, ce l'ho fatta. Beh, ho tolto la testa. Ma però, raga, ce l'ho fatta. Un indoraptor c'è nel video nel 2018. Scusate, sì, finalmente. Finalmente il indoraptor si sa il film nei Jungle Book. Cioè, faccio la prossima volta. Oh, madonna. Oh, raga, erano Golden... Anzi, i Granchi Golden Fairy, perché è giallo e nero. Porca miseria. Fico. Guarda che faccio vedere mo. Sarà una bella sorpresa.
Oh sì raga. Figo. Ok. Figo. Allora, posso anche riparare quando faccio il video. Figo. Ok. Ok, controlliamo un po'. Mm. Ok ragazzi, mi sa che i Dominus Rex e i Indoraptor siano diversi. E quindi i Dominus Rex in moto lasciando un nuovo livido, Indoraptor. Ok, mi sa che è tutto a posto. Oh, madonna! Sì! Anche blu è fatta! Ah, aspettate. Ups. Vabbè. Ah, non c'era niente. Allora. Oh cavolo. Ok, ok, la prossima volta lo faccio le settimane, mi sa che è già arrivato. E niente, questo video è finito. Finito questo video, vi ringrazio per vedere questo qua. E ci vediamo al prossimo video. Allora, mettete like e mettete poi se guardate i video, tratti like e tanti commenti. Io e Blu e il Dorato vi salutiamo e noi ci vediamo al prossimo video. Bella a tutti, ciao.